Siamo aioli! Bravo Marco! Non tanto. Adesso li fischio a fallo contro. Così. Oh! Bravo Santa! Oh! Fuori gioco! Fuori gioco, fuori gioco! E adesso? E adesso? Il prepotenza. E adesso? Il prepotenza. No! No! Calciali! Bravo! Non c'è da portare la palla. C'è da portare la palla. Bravo! Uèèèèè! Grande gioco! Non c'è da portare la palla. Vai vai vanti! Vai vai vanti! Vai! Forza! Ah... Sì, bravo Marcolo! Se fichiamo lascia, lasciaglielo! Calcioli! Sì! No, no, fuori fuori! Fallo! Sì, finché non pareggiamo, non andiamo via! Sì, adesso va! Faccia buona! No, no, sentivo là! Sì, è proprio il rosso che è via! Grazie! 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 E se abbiamo vinto, cosa porta a mano? Porta a mano! Falla venire sempre!